femmine. Sulla strada per trovare l'uccellino azzurro. Che facevate quando sono entrata? Giocavamo a mangiare torte. Avete delle torte? Dove sono? Abbaiavo, muovevo la coda, tu non capivi, ma ora, buongiorno, buongiorno, ti amo, non ti faccio qualcosa di straordinario? Vuoi che cammini sulle mani o che balli sulla corda? Ma come siete sciocchi? Sciocchi e poltroni. Preferireste dunque tornare a vivere nei vostri recipienti, brocche, caminetti, zuccheriere, invece che accompagnare i ragazzi nel loro viaggio alla ricerca dell'uccellino? Se proprio non puoi farne a meno, avvicinati e smettila di parlare a bambera. Il tempo stringe. Avete sentito? Fatela finita! Ebbene, pane, questa gabbia? Vi prego un istante, signora Fata. Tutti voi siate testimoni che questa gabbia d'oro che mi fu affidata da... Basta! Niente parole! Ma eravamo raffreddatissimi quel giorno. Non siamo neanche usciti di casa. Sì, ma avete pensato a noi? Sì, Ti ripeto, Titti, non garantisco nulla per l'uccello. addio. Non preoccuparti, nonno. Il figlio del taglialegna viene a cercare l'uccellino azzurro. Ancora lui? Pensavo di essermene definitivamente sbarazzata l'anno scorso. Allora, sareste così gentile da darmi le vostre chiavi? Piccolo caro, io ho in consegna tutti i segreti della natura, ne sono responsabile e mi è assolutamente proibito dare le mie chiavi così al primo venuto. Presto, presto, spingete, mi hanno visto. Vengono verso di noi, aprono la porta. Presto, presto, aiutatemi, avanti! Andiamo, la luce ci aspetta. Come sarà contenta. Prendi qui. Non piangete, piccolo mio. Non avete preso quello che fu vincere alla luce del giorno. È andato via, ma lo ritroverete. È un gran giorno questo. Il nostro nemico viene a liberare le vostre energie. Ti conosci, Papattiglio? No, non credo di averli mai visti. Come? Li devi conoscere per forza. Passeggi sotto le loro case tutti i giorni. Ma no, te l'assicuro, non li conosco. Va bene, ma ti sbagli. Hanno delle brutte intenzioni. Stai attento, padroncino. Mi chiude la bocca. Non posso più parlare. Guarda, mi sanguina una mano. Non ti preoccupare, te la guarirò con un colpo di lingua. Resta dietro di me. Te l'avevo detto, è pericoloso ridestarli quando non ci sono io. Sta di fatto che senza il cane e il mio coltello non avrei mai creduto che fossero così cattivi. Né piena da far saltare porte e finestre. Noi cantiamo, ridiamo, infondiamo tanta felicità da scoperchiarne i tetti. A casa c'è troppo da fare e il tempo è troppo poco, ma ciò che non si dice si può percepire lo stesso. Come mangiali? Con il becco, ora ti faccio vedere. Sei scappato! No, non piangere, non ti preoccupare, lo ritroverò. Vostri